P-P-P-P-Pinipon, I feel you are my love! I love you, Pinipon! Ciao, Pini Amici! Oggi vi propongo una sfida con queste due roulette che ho qui con me! Userò la mia collezione di Pinipon per costruire un cantante famoso! Vi piace l'idea? Allora iscrivetevi al canale! Vediamo chi strarrà la roulette! Sì! Rosalia! Una delle mie preferite! Vediamo quanto tempo ci devo mettere! Due minuti! Credete che farò in tempo? Lo spero! Io amo le sfide! Ma mi mettono un po' di ansia! Su, spargiamo tutti i pezzi dei Pinipon e cominciamo a divertirci! Oh, è tutto mischiato! Spero che ci siano tutti i pezzi necessari per creare una bella rosalia! Beh, abbiamo tutto pronto! Metto il cronometro e... Ho bisogno del vostro aiuto! Non dimenticate di mettere mi piace, Pini Amici! Cominciamo! Per Rosalia ho bisogno di una chioma scura! Questa mi piace! Ma le code non sono quelle giuste! Cerco delle code più lunghe! Vediamo! Sì, ci sono! Le cambio con queste qua! Devo sbrigarmi! Il tempo vola! Le adoro! E ho appena visto la faccia perfetta! Ne ho una con delle ciocche arricciate! È proprio la sua! Ho bisogno di un top disegnato! Mmm, questo di Animal Print! Vediamo se troviamo una gonna di pelle! Lei le adora! Ce l'ho! Come prossima cosa dovremo trovarle delle scarpe abbinate! Queste qua? No, no, no! Ci stanno male! Ci sono! Questi stivali le staranno benissimo! Oh, no! Manca pochissimo! Oh! Incassati! Ho bisogno anche degli accessori! Qualcosa per i capelli e un microfono! Non voglio perdere la sfida! Oh! Il microfono l'ho trovato! Sì! Ho bisogno di una collana! Gliene metterei una dorata! Lei ne porta sempre tante! So che ce ne sono! Le ho viste prima! Sì! L'ho trovata! Sfida superata! Vieni amici! Adoro com'è avvenuta! La lasciamo al suo concerto! Ti lascio sul tuo monopattino! Che lo spettacolo abbia inizio! Saoko! Papi! Saoko! Saoko!